germogliava in giardino ogni mattina un canto alto e dolce d'usignolo. Ogni mattina presto m'alzavo per ascoltare il suo felice assolo. Cos'altro facesse poi tutto il giorno non mi fu dato sapere. Nascosto tra i rami più alti del cedro, così condusse la sua canterina esistenza, senza mai farsi vedere, senza mai tradire una gioia o un vago dolore, la nota bassa d'un lamento. Invisibile a me, di quella vocale presenza, forse nascosta persino a se stessa, ora resta l'amarezza d'un mancato appuntamento. Quel suo cantare contento, quel filo di voce che era tutto il suo credo.